Buongiorno, siamo dei Sirtori e vorremmo condividere le nostre passioni su PodSchool. Vi chiediamo di lasciare un bel like e iscriversi al nostro canale, commentate con un cuore se non volete trovare un ragno nel letto. Ciao a tutti, siete pronti a scoprire due uccelli molto diversi? Sono Celeste, ho scoperto tantissime informazioni sul pappagallo. Io invece sono Rachele e ho fatto delle scoperte sul pinguino. Lo sai che il pappagallo vive nelle foreste tropicali? Ma dai, sai che anche i pinguini possono vivere nelle zone tropicali? Ho scoperto che i pappagalli si nutrono di frutta fresca di stagione. Invece i pinguini mangiano krill, pesci, calamari e cefalopodi. Che? Cefalopodi. I cefalopodi sono i molluschi. Ah sì, non lo sapevo. Anche io li mangio. Ora lo sai. Sai che il pappagallo vive in stormi? No, ma so che i pinguini sono molto sociali, per questo vivono in colonie. Io adoro i pappagalli, hanno un piumaggio colorato, il becco robusto e le zampe pensili. Invece i pinguini hanno il corpo a forma di siluro e le ali trasformate in pinne rigide. Ora ti sorprendo, i pappagalli sono speciali, possono imparare a pronunciare le parole e sognano mentre dormono. Wow, senti qui! Anche i pinguini hanno dei superpoteri, infatti sanno nuotare fino a 40 km all'ora e che possono raggiungere 400 metri di profondità. Speriamo che vi sia piaciuto. A presto! Un saluto da Celeste e Rachele.